Eu sou Maria Paula e estou falando de Portugal, de Oporto. Entonces, vamos a la primera oradora será Joana Lúcia Maciel. Les voy a hacer una pequeña nota biográfica. Joana es profesional italo-brasileña. Nació en el 63. Inició su trayectoria profesional como periodista, recopilando colaboraciones con diversos periódicos nacionales e internacionales. Después de mudarse a Italia, una intensa carrera profesional la llevó a convertirse en uno de los principales referentes en Italia y el sur de Europa para la cooperación y internacionalización hacia Brasil. En los últimos 20 años ha desempeñado funciones de gestión y coordinado proyectos de cooperación e internacionalización para diversas realidades privadas, institucionales y académicas. En julio de 2018, recibió el título de Emendadora de la República Federal de Brasil. Ha sido galardonada como profesional del año 2018, destacada en el exterior, mérito social, económico y cultural, gestión ejecutiva, ciudadana que representa el ejemplo digno de seguir en la nación brasileña a favor de una sociedad igualitaria, justa y perfecta. Joana, bem-vinda em português. Puedes empezar, por favor? Ok. Bem, obrigado pelo convite. É um prazer, è un piacere, è un gran piacere stare all'interno di questo simposio. Per me è la prima volta. Speriamo di fare un bel lavoro. Adesso condivido con voi, leggo la mia relazione e condivido con voi la presentazione PowerPoint. Ti manca prendi un elastico e il cerchietto, vai. Ha detto Rachele che magari vi porta al parco, capito? Con quel giubbotto pesante è troppo, capito? Io sento, c'è qualcuno che c'ha il microfono aperto. Bene, faccio una introduzione, no? Un nuovo umanesimo per un nuovo mondo, la riflessione plurale di un mondo in crisi, no? I nuovi stili di vita. L'espressione modernità liquida è una felice metafora che Zygmunt Bauman usa da alcuni anni per analizzare criticamente la società contemporanea, che altri studi, Lyotard, Giddens, preferiscono chiamare postmoderna o tardomoderna. Bauman è uno dei più noti sociologi e osservatori del nostro tempo. È nato in Polonia nel 25 e è fuggito in famiglia nel 39 in Russia per salvarsi dalla persecuzione nazista contro gli ebrei. Rientrato a Varsavia, alla fine della guerra, invece di studiare fisica, come era il suo sogno, si è occupato di sociologia. Questo articolo mette in evidenza le principali tematiche scottanti della attualità che Bauman ha trattato in questi anni: la società dell'incertezza, la globalizzazione, gli effetti sulle persone, l'identità, la voglia di comunità, la modernità liquida e la società sotto assedio, la vita di scarto.
La società di incertezza. L'attenzione viene rivolta con riferimento a Freud ao confronto del disagio della civiltà moderna e il disagio del postmoderno, o liquido, il liquido dei nostri giorni. Nel passato, la società moderna, a lungo combattuta tra il principio del piacere e il principio di realtà, ha scelto il secondo, cioè l'ordine e il regolamento, scusate, sono un po'... l'ordine e il regolamento. La società dell'incertezza, no? Oggi avviene il contrario, il principio del piacere e della libertà regna sovrano, ma in entrambi i casi, oggi lo stile di vita come ieri, la felicità non c'è. Al suo opposto c'è l'incertezza, l'insicurezza, l'ansia e angoscia. Il tempo, scusa, il tempo della crisi di identità sociale e personale della voglia di comunità, della globalizzazione. Con la pandemia, lo stile di vita esprime il nuovo disordine mondiale, confusione, disorientamento, unione o concentrazione sul piano economico-finanziario, divisione tra le persone, i più ricchi ed i più poveri, i primi connessi col potere ed inclusi nel potere, i secondi non connessi o disconnessi ed esclusi. Nella modernità attuale, tutto è permeato dalla liquidità, che è caratteristica di base dei liquidi fluidi, che non possono mantenere una forma perché non hanno coesione interna. Il mondo di oggi non ha né struttura né la solidità di un tempo. Le nuove forme di produzione di rapporti umani sono anonime, liquide, mutevoli, effimere. La società sempre più sotto assedio è raffigurata da un simbolico reticolato palisato, ha come un unico protagonista il Grande Fratello, Big Brothers, The Queen. Il più duro del gruppo è senza scrupoli. La condizione umana nella modernità liquida è proprio questa. Nulla è destinato a durare e soprattutto a durare per sempre. Gli oggetti e le persone utili e indispensabili oggi sono i rifiuti di domani. Non può esistere un domani migliore. Esiste solo un oggi o un istante diverso per gli scarti o rifiuti umani che siano o stiamo per diventare. Attualmente sono stati diagnosticati oltre 137.866.311 milioni di casi di Covid in tutto il mondo, aumentando di circa la metà, 1 milione al giorno. Oltre 3 milioni di persone sono morte a causa della malattia, secondo la ricerca della John Queen's Coronavirus Research Center del febbraio del 2021. Mentre la pandemia continua a diffondersi e con l'arrivo della seconda ondata in molti paesi, la crisi sanitaria ed economica del Covid potrebbe essere una delle più grandi sfide globali del nostro tempo. In questo contesto cupo può sembrare controintuitivo affermare che la pandemia potrebbe anche innescare cambiamenti più positivi a lungo termine. Siamo convinti che ma i potenziali di cambiamento varia notevolmente da paese a paese. Il concetto. Sebbene esistano innumerevoli definizioni, non esiste una definizione ampiamente accettata di stili di vita. È sempre più chiaro. Scusate. È sempre più chiaro, tuttavia, che include fattori legati alla salute, al benessere fisico, funzionale, emotivo e mentale, nonché altri elementi importanti della vita delle persone, come il lavoro, la famiglia, gli amici e altre circostanze quotidiane.
Tani, nel 2002, si avvicina al fatto che, come la qualità della vita, alcuni aspetti della nostra vita, come la felicità, l'amore, la libertà, anche esprimono sentimenti e valori difficili da comprendere. Non ci sono dubbi sulla loro rilevanza. È un concetto per il quale è difficile trovare anche una definizione operativa. Lo stile di vita, secondo l'autore, è stata una idea largamente diffusa. Ok? Scusa. È stata una idea largamente diffusa. Ok? Largamente diffusa nella società con il rischio di banalizzare l'argomento a causa del suo ambiguo, indiscriminato e opportunistico. Nei tempi moderni, il tempo ha la sua storia, ha una storia dovuta a... Ok? Perché sento come si chiamasse. Nei tempi moderni, il tempo ha la sua storia, ha una storia dovuta alla portata crescente del tempo, l'allungamento dell'estensione spaziale. Io chiederei di chiudere il microfono perché sento come si chiamasse. Crescente del tempo, allungamento dell'estensione spaziale e le unità di tempo lasciano passare, attraversare, coprire o conquistare. Il tempo prende una storia quando la velocità del movimento nello spazio diventa una questione di ingegnosità e immaginazione nella lotta moderna tra il tempo e il spazio. Lo spazio rappresentava il lato solido e impassibile, disordinato e inerte, mentre il tempo era la parte attiva e dinamica. Dobbiamo la particolare definizione di modernità liquida al sociologo Zygmunt Bauman. Attualmente il concetto più accettato di qualità di vita cercano di spiegare una molteplicità di dimensioni discusse nei cosiddetti approcci generali o olistico. Il tutto e ciascuna delle parti sono collegate con interazioni costanti. Il principale esempio che si può citare è sostenuto dall'Organizzazione Mondiale della Sanità, in cui la scelta personale della privacy, nonché partecipazione di gruppi inclusi in programmi ricreativi, servizi sociali, eccetera. Tale cambiamento si riferisce alla pratica di attività come il lavoro volontariati, i programmi educativi, la partecipazione ed attività di rilassamento, l'opportunità di sviluppare abilità negli studi formali o non formali, tra gli altri vari. Questi componenti hanno un'organizzazione dinamica tra di loro, considerando sia la persona, l'ambiente e l'opportunità e gli ostacoli, ovviamente. Nonostante la rilevanza di un tale modello, a causa della sua coerenza e portata, Minayo, Hatz e Bus affrontano anche il fatto che la relatività delle nozioni che in ultima analisi si riferisce al piano individuale ha almeno 3 forum di riferimento, che sono la storia, la cultura e la stratificazione. La storia a un certo punto del suo sviluppo economico, sociale e tecnologico, una società specifica ha un parametro di qualità della vita diverso rispetto alla stessa società in un'altra fase storica. Culturale. Certamente, valori e bisogni sono costruiti, gerarchizzati in modo diverso dai popoli, rilevando le loro tradizioni. Stratificazione o classe sociale. Gli studiosi che analizzano società in cui la disuguaglianza e l'eterogeneità sono molto forti mostrano anche gli standard e le concessioni di benessere, che i benesseri sono stati stratificati. L'idea di qualità di vita è correlata al benessere degli strati e del paesaggio e del passaggio di una soglia all'altra, no?
In tutto il mondo, la pandemia ha trasformato la vita quotidiana e lo stile di vita delle persone e ha ampliato le disparità sociali che esistono in tutti i paesi del mondo. Ci sono milioni di persone che sono state spinte al disagio di una maggior povertà o sofferenza. Secondo le Nazioni Unite, come ho detto anteriormente, sono più di 137 milioni di persone che potrebbero morire di fame come conseguenza socio-economica della pandemia. Sono come riferimento il programma delle Nazioni Unite per lo sviluppo. La conseguenza del virus, adesso condivido di nuovo, scusate. Le conseguenze del virus Covid-19 nella società sono state conseguenze reali, ma per alcuni gruppi di persone non sono state fatali. Per le persone che non hanno avuto l'interruzione alla normale routine della routine quotidiana causata dalla pandemia, hanno avvertito l'opportunità di rivalutare il loro comportamento precedente, ripensare e affermare ciò che è importante nella loro vita, secondo l'Istituto della Tua. Ciò ha fornito l'opportunità di fare cambiamenti permanenti nella loro vita quotidiana. In uno studio in Finlandia, il potenziale di tale cambiamento è particolarmente elevato. La Finlandia, come nazione, è stata colpita dalla pandemia in modo molto meno grave comparato ad altri paesi. Le restrizioni legate alla pandemia sono state più miti e la percentuale di persone che hanno contrattato il virus sono state ricoverate in ospedale o sono morte, ma l'indice di mortalità è stato inferiore rispetto ad altri paesi europei. Non diciamo in Sud America, no? In Brasile particolarmente. La modernità liquida di Bauman, i liquidi, a differenza dei corpi solidi, non mantengono una norma di forma propria. I fluidi, per così dire, non passano per lo spazio e non prendono il tempo. I liquidi non conservano mai a lungo la propria forma e sono sempre pronti e inclini a cambiarla. Ciò che conta per essi il flusso temporale più che lo spazio che si trovano ad impadronirsi e che in pratica occupano solo per un momento. I corpi solidi annullano il tempo, laddove invece il tempo per il liquido è l'elemento più importante. Il tempo nei fluidi non si può ignorare. Se si facesse, si commetterebbe un grave errore. I fluidi viaggiano con estrema facilità. Essi scorrono e si spargono, filtrano a differenza dei solidi. Sono facili da fermare, possono scavalcare o aggirare gli ostacoli. La straordinaria mobilità dei fluidi è ciò che li associa all'idea di leggerezza. Associamo le nozioni di leggerezza a quelle incostanza a cultura presente della modernità, che significa tante cose e nasce allorché di spazio e tempo vengono disgiunti tra di loro dell'esperienza di vita quotidiana, diventando in tal modo teorizzabile in categorie distinte e indipendenti di strategie e di azioni. Tornando allo studio della Finlandia, la nostra chiave per identificare i cambiamenti e comprenderne il potenziale a lungo termine è venuta all'osservazione di un gruppo di persone a cui ci riferiamo come leading age, che in precedenza era oggetto di ricerca sui mutevoli atteggiamenti delle persone nei confronti dei beni fisici e materiali, a Corkan e a Greene. Questo gruppo di avanguardia, i leading age, è composto di persone che condividono una serie di valori fondamentali per coinvolgere cambiamento, ovvero curiosità, apertura mentale e desiderio di apprendere
ciò che è nuovo. Il Leading Age crede nella creatività e nella ricerca di soluzioni innovative ai problemi di oggi. Esercitano anche il loro potere morbido per influenzare e creare stili di vita positivi dopo le limitazioni dovute dalla pandemia, modificando le aspirazioni, nuovo comportamento per una parte più ampia della società. E spesso un cambiamento nelle aspirazioni o nei comportamenti del leading age ci aiuta ad anticipare cambiamenti simili nella maggior parte della popolazione in una fase successiva. Per valutare tale cambiamento studiamo il leading age insieme ad altri due gruppi, i fast followers e i mid-mass, la classe popolare, la massa. Di questi due, i fast followers sono più veloci nel cogliere le nuove aspirazioni e nel seguire il movimento impegnato del leading age. L'adozione del nuovo movimento da parte del mid-mass segnala che non è più una tendenza, sta diventando visibile in tutta la società. Bene, concludo, no? L'articolo dimostra che l'esperienza della pandemia Covid-19, scusate, e l'interruzione correlata nella vita di tutti i giorni hanno causato tali danni nei valori e nei comportamenti delle persone nel mondo. Sebbene ci siano state grandi variazioni personali nell'esperienza delle persone, basandosi nello studio fatto del comportamento pandemico in Finlandia, ci sono stati cambiamenti collettivi che mostrano che esistono opportunità per trasformazione a lungo termine, a condizione che agiamo e riscattiamo i vecchi valori, anche se in un nuovo contesto. I cambiamenti dovranno essere supportati o accelerati da azione concreta, mantenendo occhi aperti per i possibili contraccolpi. I cambiamenti più sistemici richiederanno un pensiero di mentalità aperta e ampi ecosistemi in grado di spingerli e di inoltrare. E per spianare la strada a questi cambiamenti, questo articolo delinea le opportunità sia per un'azione più immediata che per i cambiamenti sistemici, come un alto potenziale di cambiamento globale in molteplici aree della vita quotidiana. È importante tenere presente l'analisi è fatta dopo la seconda ondata in tutta l'Europa. Pertanto, prende in considerazione i sentimenti e atteggiamenti che erano risultati diretto del periodo di restrizione in primavera e l'evoluzione attraverso l'inizio dell'autunno 2020, fino a non includere la seconda ondata. La seconda ondata ha accentuato la liquidità alla quale descrive Bauman. Quindi abbiamo bisogno di trovarsi e diventare sempre più effemeri, un processo di liquefazione che si attui in diversi ambiti della vita nella società contemporanea, come ad esempio il lavoro, la comunità, l'individuo, i rapporti sociali, la libertà, la struttura sociale. Ritornando ai legami sociali e personali, la liquefazione, così come la pandemia del Covid, ha prodotto nell'individuo ha prodotto un individuo afflitto alla solitudine, egoista e egocentrico, che vive un tempo anch'essi liquido, non solido, come nella società premoderna. Il Covid ha portato nuovi stili di vita
che cancella la fiducia, la compassione, la pietà, invece si assiste ad un gorgo smarrimento, distorcimento dove uomini e donne si scoprono immersi tra il vuoto esterno e lo svuotamento interiore. Non c'è gabbia di acciaio che possa reggere contro la modernità liquida. Essa si pervade, è invasiva, penetrante, disintegra tutto ciò che tocca. L'uomo in questo momento pandemico, così come in modernità liquida, è disorientato, spaesato, di fronte alle miriadi di messaggi che lo colpiscono ogni giorno. L'uomo si trova a essere un punto stabile in un universo de oggetto e vírus em movimento. Inoltre, l'incontro tra le persone fa paura. I luoghi pubblici sono proibiti. Conseguentemente, il processo di liquefazione nella società contemporanea, dove i legami tra individui e legami sociali tendono a dissiparsi, disgregarsi e a diventare sempre più effimeri. A questa ridefinizione delle categorie, lo spazio di tempo e assenza di valore viene a modificare anche il concetto di potere. Se la prima le persone riuscivano a mantenere le loro azioni indipendenti, libere da norme e contemporaneamente regolamentare le azioni altrui, erano quelle che dominavano. Ora imposti sono coloro che agiscono e si muovono più velocemente, mentre chi non è in grado di spostarsi virtualmente e altrettanto rapidamente è destinato a rimanere indietro, influenzando un nuovo stile di vita, sia in campo lavorativo che non. Si sta sempre più imponendo una visione dominata dal carpe diem, del soddisfamento dei bisogni, dei piaceri e di breve periodo, senza tenere in conto una visione di più lungo periodo. E quindi il breve periodo a farla da padrone, il fatto di incentrarsi sulla manipolazione dell'effimero e non del duraturo, la scelta ponderata e razionale dell'epoca attuale nel post-Covid è evitare la liquefazione delle relazioni e ricostruire nuovi stili di vita con i vecchi valori socio-economici e culturali nel contesto attuale, con una politica che metta in evidenza il capitale umano. Bene, questo è un po' come vedo, come possiamo, cosa si può fare dentro di questo, quali stili di vita alternativa possiamo proporre per un nuovo mondo. Secondo me i nuovi stili di vita sono i vecchi valori, è la felicità, è il sistema welfare, è il diritto, è lo Stato, è il mondo dove lo scambio di pensieri, supplire i bisogni, la dignità, la etica. Quindi sono valori che sono stati persi, dimenticati nella globalizzazione, confuso tra tanti bisogni che non sono necessari, ma solo per essere presenti dentro di una certa società. Io ringrazio a tutti e scusa qualche problema tecnico, un po' di emozione ci gioca in questo momento. Grazie. Muchas gracias, Mónica. Muy bien. Mónica, no, Joana, Sí. perdón. Está aperto un tiempo, supongo 10 minutos, para cuestiones que los participantes quieran hacer. Entonces, si ustedes tienen alguna cuestión, la podrá poner.
Ok, vi ringrazio, non ho dimenticato di mettere l'ultima slide. Questa è Fiorella Mannoia, secondo me nella sua musica il peso del coraggio ritratta molto bene il momento che tutti noi stiamo vivendo, no? Che cosa è stato il lockdown, che cosa è stato questo momento. Sono 3 minuti, comunque abbiamo pochi minuti per rispondere. Chi vuole poi possiamo passare la presentazione, ok? Ok. ¿Hay cuestiones? Yo pienso que no habrá cuestiones. Bene, mi chiedi cosa fare concretamente, no? Sì. Secondo me, concretamente, bisogna riprendere i valori che avevamo una volta. Siamo stati molto buttati su questa globalizzazione, dove dobbiamo avere tutto senza tenere a sé dei valori e rispetti alle persone, agli amori, agli stati, no? Cosa vuol dire? Rispetto al lavoro, non c'è più un lavoro che sia un lavoro sicuro, non ci sono più le categorie che difendano i lavori, i sindicati sono stati persi, sono stati liquefatti della global, perché bisogna fare tutto veloce, oggi stai qua, domani stai là, non c'è, oggi io credo che il lockdown ha servito a tutti quanti, al mondo, per capire che niente è impossibile. Noi dobbiamo fermarsi, nessuno si poteva fermare. Con il lockdown abbiamo visto che siamo stati obbligati a fermarsi. E nel momento che siamo stati obbligati a fermarsi, abbiamo visto in noi stessi il nostro stile di vita. No? Credo che lo stile di vita che abbiamo avuto pre-Covid è lo stile di vita imposto per il consumo, per il voler prendere, il voler stare in determinate situazioni. Quando è vero, è importante starci, ma è importante anche rispettare il valore. Nem tutto può essere fluido, prendere e lasciare, o prendo oggi, butto domani. No, parliamo di globalizzazione, parliamo di CCR, no? Della parte ambientale e sostenibilità, ma non si parla. Per avere l'impatto ambientale per avere un mondo diverso, bisogna di un impatto ambientale. No? L'impatto ambientale che cos'è? Bisogna tornare a aggiustare le cose, ma perché dobbiamo avere un cellulare ogni 6 mesi? Perché dobbiamo cambiare? Perché il nostro frigo, il nostro elettrodomestico bisogna essere cambiati continuamente? Questo fa parte di grande commercializzazione, no? Credo che l'economia bisogna essere comportamentale, no? L'economia bisogna essere un'economia sociale, non significa essere comunista, significa dare valore alle persone, valore al capitale umano, aggiornare le persone. L'individuo è una persona e quindi dobbiamo rispettare noi stessi perché noi possiamo rispettare gli altri. E secondo me è importante anche capire che nem sempre è possibile avere tutto. Noi dobbiamo avere quello che possiamo comprare, non possiamo vivere in soffocarsi per stare a tempi, i nostri figli hanno bisogno di comprare le grandi marche perché i colleghi. No, non è così. Ci sono dei valori nella società, ci sono i rispetti, ci sono delle cose molto concrete che abbiamo perso, educazione civica. Abbiamo bisogno di tornare alle scuole con la materia che insegni che cosa significa valore, etica. Fare politica, no? Fare politica non significa essere di sinistra o di destra, fare politica per la comunità, il bene comune. Questo è il stile di vita che io spero che abbiamo nella società. Le differenze sociali ci sono, esisteranno sempre, ma tutto il resto non lo so.
Joana, hay otras cuestiones. Una de ellas está escrita en italiano, pero voy a intentar es la cuestión no, el cambiamento da sociedade importa a modificação a teus valores, a modificação até de los valores. Di una volta? Non so se has comprendido. No, non ho capito, non ho capito la domanda. Mi dici che io parlo del cambio di valore di una volta, è questo? Il cambio di valore di una volta, sì, abbiamo cambiato con la globalizzazione. Il cambio di valore di una volta è quando la globalizzazione, bisogna capire, secondo me è stato un grande strumento di sviluppo, ma questo strumento è stato deviato. Tecnologicamente delle grandi possibilità, vedi il risultato oggi che noi abbiamo, no? Importanti, ma bisogna, secondo me, la globalizzazione non è stata condotta, è stata buttata. E ovviamente, no, abbiamo tanti aspetti della globalizzazione che bisogna essere rivisto. Abbiamo cioè, tutto è diventato molto scartabile, molto liquido. Ma cosa viene, esce, entra, esce, vai. Non è la vita, per me la vita non è così. Ci sono delle basi piramidali, dei valori etici. Oggi perché viviamo un mondo, no? Dove chiunque fa politica. Non c'è una scuola politica. Oggi qualsiasi personaggio nella televisione può diventare un politico, del comico, ma non viene non viene di step by step, non viene di centro, non viene di lotta. Per quello che abbiamo una società dove la destra è predominante e si dice di sinistra, per quello che si parla di comunismo quando tu hai una idea che non è che è contraria, ma non significa che tu sei una estremista. Io non sono comunista, non sono una estremista, ma credo che dobbiamo tornare e rivedere quello che la vita è stata e quello che siamo oggi, i valori che abbiamo oggi, tutti veloci. Dove sono i nostri valori? Sono persi. Ci siamo persi per strada. Le persone, anche l'amore è una cosa veloce, è discartabile. Se ha 2, 3, 4, 5, no? E tu sei una... Oggi tutti sono amici. L'amicizia è una cosa molto concreta. Il lavoro, una volta tu avevi un lavoro che avevi delle tutele, anche se noi dell'America Latina, l'America do Sud, questa questione sulla scartabilità e i capitali umani abbiamo vissuto molto poco perché le grandi multinazionali valorizzavano i capitali umani, nonostante sia il Brasile, no? Io parlo del Brasile che conosco abbastanza, ma io vivo in Europa, io vivo in Italia, no? I capitali umani, tra virgolette, l'aggiornamento, la formazione, insomma, ci sono tante... Che cosa è lo stile di vita? È quello che siamo, che costruiamo dentro della nostra comunità. Per me bisogna smettere di competere uno con l'altro e evitare un continuo consumismo disnecessario. Questo per me è il grande problema del mondo che viviamo oggi, no? Molto abituati a lasciare, avere i figli, lasciare, perché devo lavorare, non ho tempo per niente. Oggi abbiamo un anno che abbiamo dovuto, siamo stati obbligati a fermarsi
e a rivalutare quello che non abbiamo mai fatto. Guardare i figli, preparare, convivere, stare insieme ai nostri cari. Abbiamo visto l'importância, quanto ti manca l'abbraccio, quanto ti manca un aperto di mão, stare insieme, prendere una birra, prendere un vino, quanto ti manca. Ma non possiamo, anche se fra un po' potremo, perché apriranno tutto, dal 27 si aprirà tutto. E quindi, secondo me, questo ha fatto sì che noi vedessimo dentro noi stesso che cosa c'è stato, che vita abbiamo fatto, che stili di vita abbiamo preso, no? Credo che verremo migliore, usciremo migliore, ma con la possibilità potremo uscirne migliore se siamo in grado di rivalutare quello che c'è stato e quello che abbiamo fatto. Spero di aver risposto. Gracias. Hay una otra cuestión que es una pregunta de Olivier que cuestiona cuál será el mejor actor del cambio. Y mejor Estado, disculpa, Estado, pueblo, mundo. Beh, qual sarà la migliore La miglior l'attore del cambio. Gli attori della società siamo noi gli attori. La società siamo noi, la comunità. Quindi siamo noi che possiamo cambiare. Il mondo è molto, parlare del mondo è molto ampio, no? Ma dentro del nostro territorio, dentro della nostra comunità, siamo noi gli attori che possiamo dare lo sprint, fare il leading age per cambiare. Siamo noi il leading age di ogni comunità, no? Secondo il nostro comportamento possiamo influenzare altre persone. Possiamo parlare, possiamo scambiare, non c'è cosa migliore do che l'interscambio tra il sapere. Questo è il grande motto dovrebbe essere della globalizzazione, scambiare pensieri. Quindi gli attori, non esiste un attore, il mondo è astratto, sono le persone, il mondo sono i vari paesi, l'individuo, le persone, siamo tutti noi. Siamo ognuno di noi capaci di fare quella goccia dell'acqua per cambiare il mondo, no? Per cambiare i nuovi stili di vita. Perché quando sono arrivata in Italia facevo cooperazione, ho iniziato a fare cooperazione e in Brasile all'inizio i progetti dicevano facciamo la cooperazione tra l'oggetto, un progetto, va bene, noi facciamo così e il Brasile è così. Ho detto no, noi brasiliani abbiamo gli stessi medesimi capacità che voi, sendo che noi stiamo in un contesto diverso, voi, in questo caso anche io, noi stiamo in Europa, il Brasile sta in Brasile, quindi la capacità, la tecnologia delle persone sono pari in territori differenti. Quelle gocce d'acqua ha fatto sì che oggi, vabbè, oggi lasciamo stare il Brasile, poverina, passa per un momento di una grande tristezza, ma lo scambio, l'interscambio che ho coordinato con il Brasile, i tecnici, i professionali sono stati pari, perché non esiste un migliore che l'altro in determinato settore. Esistono dei grossi e importanti scambi di sapere, perché il Brasile, nonostante sia un paese adesso depredato per una mancanza di politica di una persona con grossi problemi, è anche un paese di grande know-how. Portanto, credo che
non dipende di una persona, dipende di tanti individui, di tanti contributi. Parlo del Brasile perché io amo il mio paese, vivo in Italia da 31 anni, ma sarò sempre brasiliana. E il Brasile è uno dei paesi più di grande risorsa, di grande competenza, di grande capitale umano, ma l'Europa, come tutti, il Brasile è sempre stato un paese da colonizzare, no? E purtroppo adesso stanno volendo colonizzarlo in modo molto triste. Gracias. A lei. Roberta con Silvio. ¿Puedes hablar? Sì, gracias. Parlo in italiano, così i traduttori traducono. La mia domanda è rispetto al concetto di società liquida di Bauman, di cui ho sentito parlare ormai da tanti anni, e vorrei capire se ci sono studi sulla tendenza delle società a, diciamo, andare verso uno stato gassoso. Mi scuso, uso però questa metafora di Bauman per capire che cosa ci aspetta o che cosa sarebbe meglio, tornare a una società solida come era prima, con interazioni molto definite, molto standardizzate, molto sicure, sia a livello economico che sociale e chiaramente psicologico, oppure stiamo andando verso una dimensione appunto gassosa, oppure ci stabilizzeremo in questa dimensione fluida che ha i suoi vantaggi, no? Come ha esposto prima, il vantaggio dei fluidi che si adattano, trasformano, occupano spazi dell'esperienza umana che prima non era possibile sperimentare. Ecco, questo vorrei il suo parere su questo concetto che è della sociologia attuale. Ecco, grazie. Grazie a lei. Io credo che saremo una società, stiamo andando verso la liquidità, la società liquida, perché possiamo, è come l'acqua, noi ci adattiamo, no? E quindi il potere di adattamento sui cambiamenti è molto importante. E quindi credo che adesso più che mai Bauman per me, no? Io dico per me, è molto presente in questo momento. Usciremo, ma con molta morbidità, no? Con molto potere di adattamento, aggiustando. Non torniamo indietro, non si torna indietro, perché come l'acqua non si torna indietro, no? E quindi sarà è fluida, la società è in movimento e non potrà mai diventare ferma. Adesso con la globalizzazione, no? Abbiamo le persone a portata di mano, l'informazione a portata di mano. Tutti, chi vuole si informa, chi vuole conosce, sa, è aperto, bisogna aprirsi, adattarsi. L'acqua è questo, la liquidità di una forma giusta ha il potere dell'immensità, dell'adattamento, della costruzione, no? E credo che questa flessibilizzazione è molto positiva per il nuovo, per nuove riflessioni, per nuovi modelli. Spero aver risposto la sua. È sempre secondo il mio parere, io no, è la mia visione. Gracias. No hay más cuestiones, supongo. Muchas gracias, Juana. Gracias.